e come potevamo noi cantare con il piede straniero sopra il cuore fra i morti abbandonati nelle piazze sull'erba dura di ghiaccio al lamento d'agnello dei fanciulli all'urlo nero della madre che andava incontro al figlio crocefisso sul palo del telegrafo alle fronde dei salici per voto anche le nostre cetre erano appese oscillavano lievi al triste vento